Siamo lungo il viale delle fontanelle degli Iris che d'estate si colora di arancione non solo i merocallis ma anche bignogne Lungo questo viale infatti c'è una pianta rampicante un po' invadente se lasciata crescere un po' spontanea ma è una pianta che indica proprio l'arrivo dell'estate è vigorosa, robusta, i suoi fiori sembrano trombette infatti è chiamata anche pensate la cicala vegetale perché sembra proprio cantare per la sua forma così squillante all'estate Il parco Giardino Segurtà ricoprono i muretti, ricoprono i paletti e colorano l'estate con proprio il colore estivo dell'arancione squillante gialla anche, non perdetevela Sì Buon tipo Giardino Segurtà ricoprono i paletti la vignogna è estate